Quarta di campionato, novità al derby Baia e Stefanetti pareggiano La Baia non subisce praticamente più una sconfitta da tempo Tutti si chiedono perché Ecco la risposta e il segreto della Baia Dici come fai a infondere questa sicurezza agli uomini del re Non è così, non sono io, sono loro, è tutto cuore, è tutta morta Con muscoli e polmoni, è tutta roba Allora io non c'entro niente, basta gridare un po' Vai, Baia! Brava!